io mi sono stancato a fare il soldato io voglio entrare nel giro e il giro è quello vero tu puoi trovare la mano? eh, tu apposta, ti piace farlo? bimbo, formi devi fare un bel regalo devi salire per me devi ammazzare e grazie a Domenico ci siamo tolti lo verso dei coglioni e nico, ma la vita non è fine a fondo adesso mi interessa solo che torniamo un po' lì giù se dovesse tornare, non è qua lì giù e noi vogliamo la giù una tutta nostra grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti